Musica Siamo qui a Düsseldorf con un'edizione del Merlo di qualche anno fa con la poesia di Dato Siamo qui c'è molto bene Quando nella bianca stanza dell'ospedale della Chanete apri gli occhi al mattino e odii i merli cantare, mi resi conto che da tempo non avevo più paura della morte, poiché nulla può più mancarmi posto che io manco. Ora volevo rallegrarmi di tutti i canti di merli prima e dopo di me. Speriamo di rivederci molto presto. Viva Enerlo!